Il Festival di Sanremo non solo è un banto nazionale, ma la Kermess richiama milioni di spettatori anche oltre confine ed è la giusta occasione per celebrare le eccellenze italiane. Carlo Conti sta riuscendo nell'impresa di sensibilizzare il mondo dello spettacolo alle manifestazioni di bellezza e purezza che il nostro paese ha, ma che spesso in pochi conoscono, e dopo Giuseppe Ottaviani, lo sportivo centenario che ancora va veloce come il vento, ospite della terza serata di Sanremo è stata Nicola Orlando, l'atleta paralimpica con la sindrome di Down che presto vedremo a ballando con le stelle. La 22enne di Biella è salita quattro volte sul podio ai mondiali in Sudafrica, quattro medaglie d'oro nei 100 metri, salto in lungo, triatron e staffetta 4%. E prima di indossare le scarpette da ballo ha voluto portare la sua testimonianza di gioia sul palco dell'Ariston. Io ho un cromosoma in più, ammette candidamente Nicole a Sanremo, è quello della felicità. L'atleta è stata citata come esempio da seguire dal presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, al discorso di fine anno e ha ricordato quell'emozione di sentire il suo nome davanti alla tv. Poi ha puntualizzato, sono diversa perché faccio atletica, lo sport lo amo tantissimo, l'anno scorso facevo basket, tennis, adesso sto facendo nuoto, atletica e ping pong. La giovane ha confessato poi che la sua canzone preferita è di Sanremo e Angelo di Francesco Renga e prima di salutare il pubblico ha avuto il tempo di scherzare con Gabriele Garco. A mia mamma non piace tanto, ha infatti ironizzato Nicole, ma il doppio bacio dell'attore se l'è ugualmente guadagnato. Grazie a tutti.